mangerebbe qualsiasi cosa, vero Snoopy? Lì che dorme. Benedetta Parodi accetta consigli su cosa potrebbe cucinare. So che è presto, ma io sto già pensando a cosa cucinare per cena. Vi ho anche chiesto qualche consiglio nel post che ho fatto, ve lo chiedo anche qua perché non so cosa fare, vero Snoopy? Poi non mi aiuta, mangerebbe qualsiasi cosa, vero Snoopy? Lì che dorme. E basta, giusto per farvi un salutino. Stasera guardate Foodish, che in questa prima puntata della nuova serie sono andata in giro insieme a Gio Bastianic e mi sono divertita molto. Quindi mi raccomando, sul canale 8 questa sera. E voi cosa ne pensate? Fatemelo sapere nei commenti.